Ciao a tutti ragazzi e ragazzi, ecco tornata con un nuovo video. Allora, oggi andremo a fare uno slime che io ho già provato a fare con la colla che adesso vi faccio vedere. Ed è uscito bene. Non lo faccio fluffy, quello e quell'altro, ma se voi mi dite che ricette fare sotto nei commenti, mi dite che ricette, che ho due tubetti di colla qua da 100 grammi, quindi in tutto sono 200 grammi. Allora iniziamo a mettere l'acqua. Mio Dio, ho visto che è liquidissima. Allora, non ne vorrei fare tanto, vediamo. Ok, basta. Ok, dove sta tutto troppetta? Ok. E adesso andiamo a mettere un pochetto proprio di bicarbonate. Perché esci fuori invece di andare nello slime? Allora l'ho messa un po'. E stavolta dovrebbe venire, vero? Sto inventando dei pezzi che io non vorrei dentro al mio slime. Dopo non l'ho mai messo di calcolato. Mio Dio, c'è questo brevetto con non basta troppo. Ok, adesso poi mettete del bicarbonato. Potete usare qualsiasi colla, poi non lo so se voi riuscirà, però me vedo che si sta provando un po'. Quando vedete che si sta un po' raggrovando, così, come si vede, iniziate a mettere a poco il dito attivo. Io uso il General, voi potete usare il Dixar, quello che volete voi potete usare, ok? Scusate. Vede a poco il detersivo wow, si raccoglie subito questa colla, è bellissima quando si raccoglie.
consistenza stranissima, molto. Molto strana. Proviamoli a mischiarli. Bianco con sale. Scusate, è il mio gatto. Venuto un po' duretto perché li ho mischiati. Ripreso i pezzi io lo devo aggiustare questo perché è un poco duro, però ok, ma forse perché mette il bicarbonato, non lo so. Ma proviamo con pochissima colla, senza bicarbonato ma solo con il detersivo. Proviamo, tanto quello lo lasciamo usare. Allora che basta. Questa è Coca-Cola. Non voglio andare a fare niente dentro, ok, e mettiamo direttamente il detersivo. Dove lo vado a mettere? Basta. Vediamo che reazione ha. E infatti è diversa la reazione. Forse questo viene più morbido. Lo vedo, sì, infatti è molto più morbido. Già, penso che non si durerà, non lo so. Infatti è molto più morbidoso. È più morbido, ragazzi, solo con il detersivo, vedete, è molto più morbido.
forse non lo so, qua è perché il bicarbonato mi sa di sì. Allora questa colla è ottima, con questo da ora in poi mi farò solo cioè bellissimo questo con solo, cioè vedete, cola anche bellissimo. Se lo fate fluffy è ancora più bello, bellissimo. Aiuto! Papi, guarda, è uscito benissimo. Solo col detersivo e senza bicarbonato. Ma solo che forse il mio, non lo so, a me qua ancora si sente, c'è il bicarbonato. È duro. Questo molto duro. Tanto neanche come aggiustarlo, ma questo è bellissimissimissimo, cioè vedete si allunga un botto. Spero che non si secca, non c'ho neanche più scatoline dove metterle. Non si sente niente, cioè vedete quanto si allunga. Poi si aspetta, sì, perché però questo non sa di tutto, è più bello di tutti quanti che ho fatto finora, praticamente. Luna, non ti fa botte. quanto è scemo. Se ho detto Luna è perché mi ho detto. Ok, allora ragazzi, questo è il video. Se vi è piaciuto ditemelo nei commenti, scrivete qualcosa e noi ci vediamo nei prossimi video. Ciao! Forse la prossima settimana vi farò la mia collezione dei slime. Ciao!